Sì, stai seduta! Sì, prosta, che problema! Ciao, vai bene! Allora, adesso c'è l'intero che c'è vista! No! Allora, si presenti... Michela! Michela Canzone! La Giada! Taratatatatara! La Francesca! La Francesca! Taratatatara! La Laura! Taratatatara! Cillo! Taratatatata! E la Sofia! Taratatatara! Allora... Quanto c'è... Basta! Quanto c'è stata? La Revoluzione Francesca! Esatto Il mio cuore! Le tuila! Cillo! Ecco qua!